Polluce, Nero Buono e G.T. Lazio. Il nome deriva dal tempio di Castore Polluce, i cui resti abbelliscono la città di Cori. Il polluce è ottenuto da 100% uve Nero Buono. Nero Buono è un vitigno autoctono locale. La vinificazione del polluce è una vinificazione che avviene con una maceterazione tradizionale in rosso e un affinamento in vasca d'acciaio. Dal punto di vista olfattivo presenta sentori di cuoio e pellame, mentre in bocca rimane morbido e fresco. È un vino che si abbina bene con i primi e i secondi piatti della tradizione locale.